Dico ai toscani, difendete la Toscana. Chiede ai toscani di essere la trincea del centrodestra, Nicola Zingaretti, questo sabato mattina a Firenze, dove al circolo San Bartolo a Cintoia ha inaugurato la campagna elettorale per le amministrative e le europee del prossimo 26 maggio. E dal palco fa una vera e propria disamina della situazione italiana al momento. Il problema dell'Italia non sono gli italiani, ma è il governo. Ci sono il gatto e la volpe che vogliono, come Pinocchio, portare tutti nel paese dei balocchi. Ma poi Pinocchio ha un brutto risveglio quando si accorge che erano solo velleità e bugie. Non a caso lo dico in Toscana. Zingaretti, che spera che il buon governo di regione e città sia il viatico per un buon risultato elettorale. Guardi, da romano le dico che innanzitutto la Toscana è una regione governata bene, e che non è poco. E appunto Nardella sale sul palco e lancia la sfida ambientale di Firenze. Metteremo la clausola plastic free in tutti i bandi di acquisto di beni e servizi e apriremo un confronto con le famiglie e il mondo della distribuzione. Con il candidato Salvetti, la sfida di riconquista di Livorno. Al movimento con le 5 Stelle, che ha illuso tantissime persone, ha fatto punire pesantemente il Partito Democratico e poi si è proposto per 5 anni in un mix di incompetenza, presunzione e arroganza. Presentati poi anche i candidati toscani alle europee, capolista Simona Bonafè, l'europarlamentare uscente Danti, la consigliera regionale Nardini e Salma Madù. Ma l'ha detto anche il mio collega di lavoro, tu vai per rappresentare noi, non dire no, accetto questa sfida e saremo dietro a te. Quindi questo fa per noi per me è una bella cosa.